Presidente, come si è adeguata la filiera agricola rispetto ai cambiamenti climatici? Forse la domanda traspare a una concezione un po' diversa da quello che avviene in natura, nel senso che come si è adeguata? Probabilmente ancora non si è adeguata, nel senso che la filiera agricola sta subendo i cambiamenti climatici e quindi si va attrezzando. Tenga presente che in passato ci volevano millenni prima che certi cambiamenti avvenissero e quindi la natura si organizzava da sé leggermente, invece adesso in pochissimi anni sta accadendo quello che tutti stiamo vivendo, quindi è logico che deve essere l'agricoltura, il mondo agricolo, ma anche il mondo politico, cioè le scelte a livello istituzionale che determineranno come l'agricoltura potrà vivere nel futuro. Sicuramente alcune specie vegetali avranno difficoltà a vivere ad esempio nel territorio italiano, altre specie avranno sicuramente più possibilità di crescita, situazioni tipo quelle delle risaie in Piemonte saranno sempre più difficili perché la crisi idrica è talmente elevata che non permetterà più certi tipi di coltivazioni. Insomma, l'agricoltura dovrà studiare come poter essere sostenibile economicamente dal punto di vista ambientale nei prossimi anni. È un lavoro di questo periodo, è un lavoro necessario.